La sua sinistra è sotto il mio capo e la sua destra m'abbraccia. Tutta bella, sei tu, amica mia. Tutta bella, sei tu. Le tue labbra somigliano a un nastro di porpora. I tuoi occhi attraverso il tuo velo somigliano a quelli delle colombe. E graziosa è la tua bocca. Siano i tuoi seni come grappoli d'uva e il tuo palato vino squisito. Aprimi, colomba mia, poiché il mio capo è bagnato di rugiada e i miei riccioli di gocce notturne. Vieni, vediamo se la vite ha messo germogli, se il suo fiore s'apre, se fioriscono i melograni. Vieni, vediamo se la vite ha messo germogli. Vieni, vediamo se la vite ha messo germogli. Vieni, vediamo se la vite.